Bene, dai. Va bene, sono contenta. E ti credo. Poi l'hai cantata con un'intensità, con una partecipazione. Beh, io sono stata divorziata due volte, ci sono passata due volte, però insomma non c'è bisogno di essere divorziati per poter aver avuto questa esperienza. Un amore fitte, come sei messo? Beh, guarda la faccia. Mi sono sposato ora e mi sono lasciato dopo 5 minuti su questo palco. Non me ne sono neanche accorto, mi hanno sposato e poi io sono molto serena, ringrazio. È molto serena, però Mara è anche lei una come me, bella passionale. Quanti accidenti hai tirato nella tua vita? Ma guarda che sono io che devo intervistare te, cara Fiordaliso. No, mi piace questa perché? Domanda. Aspetta, mi piace. Tanti. E io di più. Vabbè, ma quando si è veri arriva tutto, capito? L'importante è dire sempre quello che si pensa, le sensazioni, le emozioni, perché reprimersi? Bisogna cercare insomma, di convivere bene con il nostro carattere. Anzi, questa è una donna che insomma prende in mano le sue responsabilità e dice basta, me ne vado anche se sono innamorata. Delle volte, insomma, la pazienza delle donne è un po' finita nel 2000. Una volta li aspettavamo, adesso basta. Ci aspettate più, Senti, bisogna stare attenti che arriva un limite e poi è una minaccia restiamo così. Invece non ti vedevo da un po', non ti vedevamo da un po', ecco, com'è arrivata questa partecipazione tua al festival? Perché non facevo più dischi, non ero più motivata, non avevo canzoni che mi piacevano e così l'ho trovata, invece questa mi sono presentata, Pippo mi ha scelto con grande gioia. Io ho partecipato a Sanremo, sì. Nono posto, contenta? Molto contenta. Cosa ti aspettavi? Di vincere, però. Senti, una cosa l'hai vinta. Questo applauso, l'applauso di Domenica Inn. E adesso canti per noi, accidenti a te, Fiordaliso. Questa volta giuro ne ho abbastanza, mollo tutto e ti dico addio. Adesso che ho finito la pazienza, di me comando io. Lo so che poi verranno giorni duri e che avrò meno soldi di così, che pagheremo tutti i nostri errori, che stare soli è tutto un altro film. Difficile tornare sconosciuti in questa piccolissima città, parlare attraverso gli avvocati perfino della nostra intimità. E visto che finisce così male e che il rispetto tu non sai cos'è, io tutto quello che ti posso dire in fondo a questa nostra storia è accidenti a te che mi fai soffrire e ti illudi che lasciarsi fare in giovanile. Accidenti a te che mi fai del male con la cattiveria già delle persone sole. Ripenso al giorno che ci siamo innamorati, troppo presto scongelati in mezz'ora di felicità. E ora stai con me per comodità. Accidenti a te. Ti auguro di avere un bel rimpianto di quelli che ti spaccano a metà, di piangere due lacrime ogni tanto, sicuramente a me succederà. Lo so, farò di tutto per scordarti, sai quanti ne trovo come te, ma consolarsi con gli amori svelti per una donna facile non è. Accidenti a te.
te lo dico piano. Mentre vorrei urlare che ti odio e che ti amo. Accidenti a me, che mi porto ancora la paura un po' infantile di dormire sola. Purtroppo anche noi due ci siamo abituati, non facciamo più peccati e moriamo di tranquillità. E ora io e te, dimmi che si fa. Accidenti a me, accidenti a te. La dolcezza di Fiordaliso con Accidenti a te. Senti, sai qual è l'augurio che ti facciamo? È che tu non debba mai più dire a nessuno in vita tua accidenti a te. No, ma non lo dico più. Va bene, non lo dire più, eh. Un bacio, Fiordaliso. Ciao. Pausa pubblicitaria e poi ancora insieme con The Cars, tra poco.